conoscenti sono la piaga che murichia. Siamo col padrone di casa di Villa Cianciapara, a cui chiediamo perché ha scelto e ha deciso di accogliere nella sua dimora la settimana della lingua siciliana. Ma le dirò, io sono nato a Palermo e venivo qua perché c'erano i nonni, prevalentemente d'estate. D'inverno abitavo a Palermo e frequentavo i nonni, certamente non qua, ma nella dimora che loro avevano a Palermo, la dimora storica, antica, nel centro di Palermo, nel centro storico di Palermo, in un grande palazzo e quando ero lì dal nonno ogni tanto scendevo per strada a giocare e giocavo con i ragazzini del popolo che specialmente in quegli anni, io parlo dei primi anni 50, forse addirittura fino agli anni 40, parlavano solo in siciliano. L'italiano credo che non lo conoscessero nemmeno, molti erano addirittura analfabeti, non andavano a scuola e quindi ho imparato il palermitano, no? Non so se lo si possa definire siciliano, ma certamente una componente del siciliano. L'ho imparato fin da bambino e poi per la verità ogni qualvolta mi capitava l'occasione, capitava spesso, parlavo in siciliano. Ecco che sono sempre stato molto legato al siciliano. Pensi che quando si è sposata mia figlia, che si è sposata qua 10 o 12 anni fa, il menù era in siciliano con sottotitoli in italiano. I sottotitoli in italiano erano dovuti al fatto che siccome il marito era di Roma, se ci fosse stato solo il siciliano non capiva nemmeno che mangiare. Siamo con Davide Riotta, organizzatore della settimana della lingua siciliana. Un bilancio a fine 7 giorni di questa maratona sul siciliano. Maratona è il termine giusto perché è stata per tutti impegnativa, per voi in todo modo moltissimo, lo so bene. Bilancio. Io ciò che posso dire con certezza è che siamo in un momento favorevole per poter parlare di questo tema, perché le varie realtà che sono state coinvolte hanno risposto in modo entusiasti e quindi ci sono i presupposti per poter continuare in questo percorso. Ci saranno delle difficoltà, c'è chi ostacolerà, però siamo fortemente motivati e
fatto che una serie di realtà, basti pensare che la Facoltà di Lettere Moderne di Catania ha approvato una tesi di laurea in siciliano, per cui secondo me siamo nel momento favorevole per poterci riappropriare di questa parte della nostra storia, della nostra identità. Sì. Risplendono bellezze tali che tutti insieme la coprono sciarmo, capace a smuovere lo stesso marmo, capace a smuovere lo stesso marmo. A tanta grazia stava paredda quando si insitu a mensa vanedda chi veru martiri di lo disio cadente liquio lo cori mio cadente liquio lo cori mio. Si ti languidi occhi uzzicari, cui ci può reggere, cui ci può stare, mi viene un piolo che mi sotterra, l'alma si spiccica, lo senzio sferra, l'alma si spiccica, lo senzio sferra, mi viene un piolo cama su terra. Poi tu puoi esprimere lo vostro viso, occhio zamabili in paradiso, lo petto sagita, lo sangue vaglio, su tutto spingoli, su tutta buchi, su tutto spingoli, su tutta buchi. Ma quanti lagrimi occhi uzzamati, ma quanto spingoli che mi costati, aiati la stima di lume stato, vai a ridetemi che so sanato, vai a ridetemi che so sanato, vai a ridetemi che so sanato. Siamo con la professoressa Crea, relatrice di questo incontro, è stato un incontro di parole e musica. Allora, il siciliano come lingua della musica, con quali presupposti e quali motivazioni? Sì, il siciliano come una delle lingue della musica e come una tra le lingue più espressive per la musica, tanto è vero che si è trovato da solo una forma musicale poetica che è quella dell'ottava e ha attraversato i secoli attraverso questo schema, questa rima, questa struttura che non sono altro che le forme di poesia musicale improvvisata dei cantastorie dell'età antica, del Medioevo, che appunto sono poi passate in altri repertori e sono rimaste fino ai giorni nostri come carattere identitario della musica con testi siciliani. Quindi è per l'identità ma anche per la musicalità. Certo, Quindi- anche, naturalmente anche per la musicalità, per la struttura dei versi, per l'espressività delle espressioni idiomatiche, delle forme che